e allora ha perso palla a Gagliardini, crossa che si e si salva Andanovic con un gran colpo di Reni sul tentativo di Palaventura che mentre va a calciare il corner vuole la spinta dei tifosi rossoneri hanno bisogno della spinta, hanno bisogno si occupa della marcatura di Ranocchia, va a Cansello con l'interno del destro, Pericic e la palla finisce dentro non è riuscito a opporsi validamente Antonio Donnarumma e l'Inter passa in vantaggio dopo 23 minuti del primo tempo nel derby di Coppa Italia in gara unica si calcio d'angolo classico dell'Inter dove mette questa palla spizzata di un compagno per cercare di liberare il secondo pallo dove si è inserito Perisicco, sovrapposizioni di Nagatomo, indicazioni di Suso Abati, d'occhio Nagatomo Joao Mario, Valcross d'interno destro, Icardi ha cercato di sorprendere Antonio Donnarumma con l'astuzia con questo colpo di testa all'indietro va in slalom, resiste all'attacco di Romagnoli, va a cercare Icardi, Icardi per Joao Mario si salva, strepitoso Antonio Donnarumma, una palla gol clamorosa non sfruttata da Joao Mario resiste a Nagatomo e poi il colpo di testa dopo la respinta difettosa di Andanovic è andato in tuffo buona avventura, la chance è stata netta e non c'ha la Nogru, la smalacciata di Andanovic Biglia per Suso che esercita il sinistro, a giro, traversa Suso, mani nei capelli chance da rete per il Milan, si rimane sull'ora, inseguito da Suso era pronto all'intervento anche Biglia Perisic però vuole la chiusura di triangolo da Brozovic in aria, Perisic, fuori è andato in scivolata la disperata Borucci con cui si complimenta Antonio Donnarumma Perisic ma Cutrone verso che sì Suso Suso sull'interno rispetto a Nagatomo l'interno sinistro, Cutrone e sbrocca il derby Cutrone Milan 1 si è tolta la maglia e l'Inter subisce la rete dopo 104 minuti di questo derby e lui, l'uomo che dentro l'area di rigore ha una fame di fare gol si è mosso dalla centroavanti e lui, l'arico si è percierto e lui, l'uomo che dentro l'area di livello è un'altra una si è tolta la valore Grazie a tutti.